Bella a tutti ragazzi, sono Rex Holder e siamo ritornati con un nuovo bellissimo video Oggi cosa tenteremo di fare? Tenteremo di Fare, cioè Ehm Completare Aereo All Star senza Turbo Una cosa da folli Però con alcune trattiche che conosco anch'io Ce la possiamo fare, andiamo Ok Ce la facciamo al primo? Si, col cazzo Col ca... Si, col cazzo Mmm, col cacchio ce la facciamo al primo, eh Guardate, ora appena atterra la palla Dove è riuscire a dargli una smessa mammaia Qua ha fatto una cagata Ok, ok, ok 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 OI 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 No, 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 che schifo Ok Quello lì Posizione perfetta, raga, ci si fa stavo E se ci si fa Eeeh, se ci si Ma perchè Non c'ho, non c'ho Vabbè, ok, ok Ma Ma Ragazzi, lo sapete Mi chiamo Emrex Holder Il precedente nome di Y Non tiene nello Ma non so perchè Da, nome di Play Vabbè Lasciamo perdere Comunque il primo si è fatto Siamo riusciti a farlo Eeeh Non ce la fa mai Ok Questa palla Mi fa incazzare Ok, guardate Si spinge la palla contro il muro Si spinge la palla contro il muro E poi vai Vai Vamos Raga Ovviamente non ho il nome Non si sa per quale razza di motivo Vai, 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 vai BAM Oh Stavo piccatezza la sedia dopo sto fail Mamma mia Ok, ok, ok Va bene Pecca di questo Mannaggia la miseria Ma, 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 ma Oltre, oltre Il cannone che spara la fa Va bene, ok Bene, gioco Tutto legacy Tutto con locia E andiamo Vai Vai La tengo sopra Accidentemente Non so fare Ste cose Non so fare i controlli Non so fare un cazzo Su questo gioco Vai Ma questa, questa, questa è, questa è buona Questa è buona Mentre io non ho un nome No, no Sono un cretino Sono un deficiente No Per sbaglio Ho premuto il backspace Invece di saltare No, sono uno scemo Sono un diplomato Coglione Sono scemo Sono scemo Mamma mia Che deficiente Dai Vabbè, dai Ci si rifà Dai Ah, a posto Adesso si va Nnennennennennennen What? Ci rifiuti Ci rifiuti Ci rifiuti Ci rifiuti Ci rifiuti Zitti Vedo che parlate Vedo Non ci credo Non ci credo Non ci posso Non ci posso credere Mi sento svenire Cioè raga Vi ho appena insegnato La nuova tattica del secolo Voglio qualche Voglio qualche doll Non ho Non so descrivere Quello che ho appena fatto Tira E vai A cagare Cioè Veramente Cosa è successo La tattica della vita Vi ho insegnato In questo Ma va a cagare Ma va a cagare Ma va a cagare Ok Dovrebbe tirarla all'angolo Sì Col cazzo La tira all'angolo Col cazzo Me la mette al ce Basta Staremo bloccati Qui ancora Per un po' Ok Aspetta Facciamogli fare Il doppio rimbalzo E adesso Tira Ma non fa un cazzo Ok Allora Ci muoviamo di qua Andiamo nella palla E tiro Brutta cagata Noo Che schifo Potevo farlo Senti raga La tattica di prima All'indietro No Non ce la fa Impossibile Ok no Aspetta Mi devo muovere in avanti Non ci serve Raga non ci Noo Sono un deficiente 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 Di quelli Di quelli Defici Io non ho parole Guarda Vai Proviamo a fare la tattica Proviamo a fare la tattica Proviamo a fare la tattica Raga un attimo di tryharding Concedetemelo Noo Sono un deficiente Sono scemo Ciao che cazzo Ma sono scemo Vabbè l'ho fatto con niente Ciao sono un deficiente Ma che cazzo C'è un timing di merda Sono andato con un timing di merda Non lo so Vai Vai Questa è buona Niente Scherzo Raga No la fatta No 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 Sono scemo Sono uno scemo Sono scemo Eh niente Non ce la fo Non ce la fo Come farò Vai No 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 Che Questo è un dosale schifo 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 Sitto Boom Palo Traversa Non ci credo Raga Non ci credo Non ci credo C'è un panno Atraverso No vabbè Io sono sciocco basito Vai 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 Ok Per certo anche io se non prendo l'angolazione Accidentano Che schifo Mamma mia Mamma mia Un disprezzo No Nopur Wee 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 No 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 Accidentale Mi Horna 3, 2, 1, ma non ci credo 3, 2, 1, ma non ci credo Non ci posso rivedere Non ci voglio neanche rivedere BOMMA Sono una scienza Non so quando se la parla lì Dai Ok, ok, ok Ok, zitto, zitto Vai, vai, mamma mia, mamma mia, mamma mia 9, raga, 9, 9, ce la facciamo, ce la facciamo Perché stavo? Cioè, questo è impossibile Come fai? Ma come fa, raga? Come faccio? Come faccio? Come faccio? Ma qualcuno mi spiega come faccio? Lo prego Così! Sì, sì A arrivarci? Oh, oh, oh Ehi, un turbo Vai Vai Sì, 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 sì Vai Andiamo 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 Che cacca Sì, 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 sì No, non ce la faccio Non ce la faccio Ah, no, no No, no Ragazzi, la partiamo da lì veramente Ma, ma, ma per fare autogol era perfetta questa Vai Vai Ehm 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 Oh Vai Vai Ragazzi, siamo al decimo, non possiamo fallire ora Boom Dimmi di sì Dimmi di sì Vai Vai Ce l'ho fatta E ora per premere una partita Andiamo Dai, devo fare una partita Ma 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 Mario Stupido Gioco Gioco Sei Ale Non ci può farlo perdere Ma direi che Non so perché ho usato la Head League Ma direi che abbiamo finito il video Quindi direi di Se vi è piaciuto il video Iscrivetevi al canale Lasciate like Attivate la campanellina E condividete Con i vostri amici A cui potrebbe interessare Ehm Detto ciò Io vi saluto Ciao ragazzi Ciao ragazzi